ciao ragazzi ben ritrovati sul canale oggi parliamo del tempo del clima purtroppo non c'è molto da ridere anche se un po mi viene da ridere perché niente guardavo un paio di notizie chiacchieravo con mia mamma su whatsapp e scopro pavia lagata viadotto che crolla savona non so dove e mi sa che c'è anche morto qualcuno ma comunque poteva andare molto peggio quindi andesimo ponte che crolla pavia lagata venezia lasciamo perdere quindi l'italia in crisi in ginocchio perché c'è troppa pioggia io da quando sono in inghilterra l'ho sempre detto e me ne ero ho sempre avuto la sensazione che in effetti il clima non fosse così piovoso e brutto come lo raccontano tutti e adesso finalmente ciò dopo aver letto ste tragedie di ennesimi ponti che crollano e non entrerò nel dibattito nella polemia che siamo un paese corrotto dove non c'è più manutenzione dove pur di rubare destra ma anche di risparmiare il facciamo crollare le infrastrutture le infrastrutture in ponti in autostrada ponte morandi ponti viadotti è una comica è una tragedia un disastro non entrerò in quel merito lo lascio fare altri questi video di polemiche che non però vi do un po di numeri ecco sono andato a fare una ricerca su sulle statistiche meteorologiche se volete guardate anche voi il sito che ho usato in particolare currentresults.com e lì c'erano un po di statistiche su la quantità di millimetri piovuti ogni anno per città in europa e il numero di giorni in cui pioveva ok siete pronti perché noi siamo il paese del sole del mare no un solo un mare un paesello occhio è vi do un paio di città partiamo con per esempio in europa ovviamente madrid è una di quelle con meno pioggia 436 millimetri annui 63 giorni di pioggia all'anno questo è una delle ovviamente senza sorprenderci ma di quelle dove piove meno questa è la spagna ora ci immaginiamo che madrid io vi butto napoli adesso secondo voi quanto piove a napoli in un anno mille millimetri all'anno mille otto 87 giorni di pioggia annui a napoli no più più del doppio di madrid però noi nella nostra mente malata abbiamo ma ci immaginiamo napoli col sole la pizza no tutto bello caldo d'estate si sta bene si però piove un casino e ora vi do gli altri numeri così vi date un'idea e vi fate un'idea napoli mille mille centimetri mille millimetri ok poi vi butto milano milano 920 millimetri annui in un altro sito trovato 943 e 120 giorni di pioggia all'anno milano nord italia milano ora vi do roma 800 millimetri 78 giorni di pioggia l'anno torino 980 quasi mille come milano 81 giorni di pioggia quindi direi che a torino piove di meno ma quando piove piove di più perché piacciono meno giorni di pioggia rispetto alle altre città ok ora vi do londra perché ovviamente cazzo l'italia il paese del sole e del bel clima del bel tempo sarà mica possibile che in inghilterra sicuramente pioverà di più londra 557 millimetri annui no 597 quanti erano a napoli a napoli sono mille a roma 800 a milano 900 a torino quasi mille ma londra sono 597 con 109 giorni di pioggia si piove spesso ma piove poco le shower non devi neanche aprire l'ombrello qua ti lavi un attimino ti cerchi sotto i bagni la pelle e in tre secondi si è asciutto questo è a londra però ovviamente londra sta nel sud dell'inghilterra vi do manchester manchester 800 800 come roma 800 millimetri di pioggia a questo punto vi do una città di merda dove è meglio non andare leeds leeds siamo a nord ci avviciniamo alla scozia comunque siamo a nord dell'inghilterra 1024 150 giorni di pioggia insomma lì piove sempre un giorno su due quasi però non è che piove di più che che a napoli o che che a milano poco più che a milano piove a leeds che su su a nord ora vi do anche un'altra città vi do monaco in germania 967 millimetri 129 giorni all'anno vi do anche zurigo 1048 millimetri tanti 125 giorni quindi piove tanto a zurigo non ho letto di ponti che crollano o di case allagate però in svizzera questo non l'ho letto non le ho viste queste notizie nulla questo è quanto era per farvi notare come in effetti quando uno dice ah sì in inghilterra nel nord europa il clima il tempo fa schifo però in italia ci abbiamo ci abbiamo tutto abbiamo il mare le montagne c'è il sole non è mica un tempo schifoso così o ragazzi in italia piove più che in molti nella maggior parte gli altri paesi d'europa cioè questi sono numeri sono statistiche sono numeri misurati non li sto buttando io perché mi sembra che piova di più a milano a londra 597 a napoli mille a roma 800 milano 920 oh cioè andatevi anche a guardare gli altri numeri tipo varsavia 600 che mi immaginavo varsavia piovesse sempre comunque questo è per farvi vedere di nuovo che c'è tutto sto sì è vero d'estate in italia c'è il sole fa caldo si sta bene ci sono estati c'è un'estate vera tra un temporale dell'altro ovviamente in inghilterra non abbiamo questo lusso di avere stati calde di due tre mesi però nulla è giusto per darvi dei numeri farvi vedere come pure sul clima non andiamo bene e ovviamente poi uno dice sapendo che piove tanto in italia piove tanto in italia magari i nostri cazzo di ponti i nostri autostrade le nostre infrastrutture dovrebbero essere trattate così con il dovuto rispetto le dovute attenzioni vogliamo aspettare che crolli tutto uno per uno no non è bastato il ponte morandi non è bastato venezia sott'acqua no aspettiamo che di che si distrugga tutto e vabbè mi fermo qui sennò finisce che diventa un video all'alam benedetto è l'ultima cosa che voglio fare è presentarvi dei contenuti di quel livello proprio basso ma è stato bello mi è piaciuta l'idea di darvi queste statistiche questi numeri il paese del sole del mare dove piove di più che in tutta europa ci vediamo presto e mi raccomando l'ombrello statemi bene ciao